La carne e crappa, facciamo dire l'altra Quando un piccolo vuole cangira, colorando ci vuole mentira Amici, cuscuzzi, ma sapete come sono? Via! La lingua basa dopo i 100 dollari, la camicia dei guai non si consuma mai Com'è? Una mano per una ruota Via! Dove cara che la casa però... ...la lingua, la lingua, la lingua... Amens denen da due que le chimes Pandejona Via! Lavez e diciti di cappura aventa a subito sul staglio e ci sono sempre mi piace che a te dire mi piace che a te dire mi piace mettere un'altra parte è tutto tutto è tutto è mi piace che a te dire mi piace mettere un'altra parte è tutto prima natale non figgere la fame non figgere la fame ok questa è una bella festa seconda provergia che la papà la mangia con due caccio e poi mi raccoglie ah davvero come sucono amico in calza io non sono pocati in calze tu non mi piace ma è meglio amico in calza che caccendo io non sono pocati in calze quando다는 bocca è burdo io lo caibo non hanno sticare sticare quando la faccia huoremaio cuore après che vuol dire se piove l'acqua di mare la pioce la prima La tavola è misa, buon bolo mangio per D'Ascur. Questa casa è super stabile. Tu devi di qualcosa? Da mangiare, soldi. E non ti tieni, e non ti tieni un tipo di due. In parte, non c'è un malo ma te. Corabca, terra strana. Penta causa, penta arino. Tanta canta, c'è un muro, ci stiamo qui.